Un tuffo nella memoria di tavole povere e di ingredienti, ma generose nel gusto. Semplicità e qualità si sposano in un piatto che racconta la fatica dei contadini e degli allevatori. Una sola erba aromatica, la salvia, essiccata e polverizzata per esattarne il gusto. Roste di formaggio che da scarto si trasformano in materia prima. Una sola varietà di grano per i vitalini di faro, un solo mulino che lo macina. Il burro di malga di panna di affioramento. Per restituirci il gusto di una ruralità dimenticata. Grazie. Grazie.